vai via tu parti bravissimo devi tenerla però eh bisogna tenerla bisogna tenerla va bene va bene tranquillo vai buono pallone a me vai va bene questo è un grandissimo volo bravo tanta roba va bene va bene questa è la tanta roba non ti preoccupare vai anche questa è tanta roba bravo un anno da corsa dai dai con due mani con due mani e dai stai concentrato e stai concentrato stai concentrato dai via bravo leo concentrato con due mani via bravo bravissimo tanta roba bravo leon dai via oh aspetta mi stava scivolando scusa leo ti avrei tirato una mega cagata perché ormai l'avevo persa dalle mani via bravo bravo se ci credi la tieni questa è via è questa è una cagata va bene va bene tu fai il tuo io sbaglio voi vi adattate ogni tanto ragazzi dovete sopportare anche i miei errori via oh c'era dai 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 va bene va bene leo la porta è grande per te va bene va bene se pari su questa porta qui quella a nove occhi chiusi eh chi sei andiamo buono va bene va bene leon leon non atterrare di pancia eh via eh va bene va bene leon ho sbagliato tu vai oh gran tuffo non ti preoccupare eh eh se sono imparabili sono imparabili eh dai l'ultima via eh vedi anche per lui era imparabile però c'è andato va bene così ci sta eh sennò troppo comode tutte via ah dai va bene girate dai vai niente via buono Leo buono guarda dove sei fuori dalla porta 11 buono via bravo leon tanta roba però tiriamo via quel pallone del 4 dai usiamo quello del 5 anche per Leo sei dai via se decidi non boccarla devi spingere fuori eh dai dai fa niente fa niente perché sei andato indietro Leo testa indietro braccio indietro la palla finisce in porta via bravissimo via va bene va bene va bene dai dai con più convinzione la spingi fuori va bene Leo va bene va bene via bravo leon che sta la più facile di quella di prima eh dai Leo eh dai Leo spingi forte via bravo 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 va bene va bene sei via bravissimo qua ci stava mano di richiamo eh ottima scelta giusto giustissimo via bravo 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 lì attaccala cagata mia cagata anche tua eh doppia cagata via bravo bravissimo questo era anche difficile bravo leon stai un pochino più sì sì così almeno fai un po' più di strada via va bene va bene Leo va bene dai l'ultima via ci stava ci stava ok prendete